Oh, ce l'ho fatta! Wow, gli si era conficcato in profondità, poverino Oh, che buco Ma certo Vedrai che con questa guarirai in fretta Lo so che fa un po' male, ma con questa tornerai in forma Piano, piano Ecco qui, questo dovrebbe andare bene A quanto pare i miei libri dicevano la verità Esistono anche i dinosauri erbivori Ora che ci penso, quando sarà guarito? Avviva, ho un'amica Come si sono sviluppati i miei muscoli ultimamente Oh! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa!!! Ois? Ois! Aaaaaaaaaaaa! Forse è ancora presto.